Saranno abbattute le casette del Campo Sinti di via Vallenari, realizzate nel 2009 dalla Giunta Cacciari. Per le prime 5 unità l'appalto è già in preparazione al settore lavori pubblici del Comune di Venezia. Le altre 33 seguiranno a ruota appena saranno completati i trasferimenti in appartamenti di tutte le famiglie presenti. Quando ci opponemmo alla realizzazione di questo campo ci tacciarono di razzismo e ignoranza, ricorda la consigliera comunale Silvana Tosi, storica animatrice del comitato di residenti della zona. Oggi la storia ci dà ragione. È dal 2000 che io chiedo che non sia realizzato, poi ho chiesto che sia smantellato, perché questa non è integrazione. Finalmente tutti dicono quello che io dicevo fin dal 2000. È stato uno sperpero di denaro pubblico della Giunta Cacciari. La stampa continua a chiamarlo villaggio, nota la Tosi, ma si tratta in realtà di un campo nomadi e le prime a non volerlo più sono le stesse persone che vi abitano. Loro sono contenti di andare via, sono venute più volte a chiedermi di avere una casa comunale, l'assegnazione di una casa comunale. Io ho detto sì. È giusto, però ricordatevi che siete anche voi che avete deciso questa realizzazione. Dovevate dire fin da principio no. In questi anni, riconosce la consigliera, grossi problemi di convivenza non ce ne sono stati. A parte delle volte la musica troppo alta, non ci hanno dato particolarmente fastidio. Io li conosco tutti, sono persone che vogliono essere integrati, ho dato ripetizioni gratuite anche a parecchi bambini sinti, sono molto intelligenti ma sicuramente hanno bisogno di essere seguiti. Il punto non è quindi la convivenza con noi, sostiene Tosi, ma una questione di diritti umani che non può più essere ignorata. Questo assolutamente non è integrazione, è segregazione razziale, io l'ho sempre detto. Questi sono cittadini italiani e vanno inseriti a seconda delle necessità nel tessuto sociale del Comune di Venezia. La leghista chiede inoltre alla Giunta Comunale rassicurazioni sulle sorti della colonia felina presente all'interno del campo, che ospita circa una cinquantina di gatti randaggi.